E se volassi da te, potrai annunciare, sai, a tutto per te, anche all'amore. E se tornassi tu da me? Non è possibile, lo so, ma ci pensi mai a noi? Io sempre, sai, faccio finta di essere superiore, ma sono un debole e piango di nascosto. Vorrei che mi giudicassi, che mi dicessi qualcosa, avrei bisogno di te, non importa il tono. L'indifferenza è veleno, urla mi contro, fatti sentire una volta, sto aspettando, dai. Scusa lo sfogo, è che a volte penso tu ci sia. Buonanotte, Angelo, adeguare.